Io ho amato la mia città come si ama una donna, voltando spesso le spalle, sbattendo la porta dietro di me, ma tornando poi sempre sui miei passi, proprio come si fa con la donna che ami. Perché tutte le volte che tu torni indietro, riannodi in un solo istante tutti i fili di una memoria che altrimenti andrebbe perduta e tu lo sai, lo sai bene che solo nella memoria si può conservare un amore. Acireale è la mia città, ho imparato ad amarla crescendo, ascoltando i racconti di chi c'era nato prima di me. La mia città la puoi chiamare anche Iaci, questo nome è la sua memoria e in questa memoria sta tutto il mio amore. Acireale è solo un punto tra le coordinate di una cartina geografica. Iaci invece è l'incrocio obbligato per cui passa ogni mia emozione, agli stessi confini della mia anima, confini invisibili ma incancellabili. Per ognuno di noi è così, la città che ti porti dentro non ti abbandona, ti viene dietro. Tutte le strade che percorri, ogni piazza che attraversi, sono quelle stesse strade, quelle stesse piazze, quegli stessi angoli che hai già girato un'infinità di volte. Ho amato la mia città come si ama la donna di cui sei innamorato, ma ho amato la città di tutti gli altri come si ama una donna che non ti appartiene, quella che non puoi avere e che altri hanno il diritto di amare più di te, ma è guardando le loro città che mi sono accorto della mia. Ho visto che nelle città degli altri c'erano gli stessi meravigliosi profumi, lo stesso tenace orgoglio di esserne figlio, la stessa eredità di passi, ombre, tracce e gesti, la stessa rabbia mescolata all'impotenza. Perché il sale del mio mare brucia come il fumo di ciminiere in certe periferie metropolitane, il cuore arabo della mia cireale ha gli stessi battiti di quello greco di Napoli, i vicoli della mia città sono le stesse vene che disegnano i carruggi di Genova. E così ho capito che non è la mia città quella che io amo, è la città che amano tutti gli altri, quella che io sento dentro di me. È una fitta ragnatela di emozioni che appartiene a ciascuno di noi. Palermo amore mio, Udine amore mio, Trieste amore mio, L'Aquila amore mio, Roma amore mio, Acireale. Già, Acireale è la mia città e io mi chiedo cosa mai possa esserci di più mio se non quello che mi accomuna a tutti gli altri. Per questo la mia Acireale, quella che io amo è sicuramente uguale alle vostre.